Ok. Ci siamo. Fammi sentire se l'audio è a posto. Mi pare di sì. Perfetto. L'audio va bene. Aspettiamo solo che entri qualcuno. Dove ho lasciato la sigaretta elettronica? Sicuramente non qui. Maledizione. Ma magari non la vedo. No, non c'è proprio. Perfetto. Va benissimo. Beh, sfrutto il momento che non c'è nessuno per andarlo a prendere. Allora. Eccomi, non so se c'è qualcuno. Ok. Tanto che bello, la live in pigiama. Ma sti cazzi. Ma sti cazzi. Contatore qui segna 5 persone, ma nessuno si è ancora fatto vivo. Oh, bravo Marco. Buonasera Marco. Buonasera. Ciao Pierk. Ciao ragazzi, come state? Tutto a posto? Tutto bene? Tralasciando il Cagliari, ovviamente, eh. Buonasera Manuel. Buonasera Ciccio. Va bene, va bene. Ciao Massimo. Ciao Matte, sì, oggi live su YouTube. Tutto bene eccetto il Cagliari, lo so. Lo so. Anche te Pier che alla grande Cagliari a parte. Lo so, lo so. Matte, la live su YouTube è tornata perché volevo fare un video. Cioè, volevo fare un video. Volevo ritornare un attimo attivo su YouTube per questa parte estiva, però non so se questa è un unicum o tornerò su Twitch. Mm, devo vedere bene il da farsi. Se ti va posso fare 2 chiacchiere in live con te. Intendi entrare? Se intendi entrare, sì, non c'è problema. Buonasera Giorgio. Guarda, facciamo così. Eh no, m'hanno suonato alla porta. Scusate ragazzi, devo andare aprì al volo. Scusate, eh.
Eccomi. Il bello della diretta, come si suol dire. Il bello della diretta, perdonatemi. Ciao Matti, un bacione. Intanto ciao Riccardo, assolutamente sì Ciccio, mo ti giro il link. Va benissimo Federico, non ti preoccupare, la partitella è la priorità. Ovviamente pure l'Eccelso, se vuole entrare, è libero di farlo. Ciao Dreamcatcher, vi giro qua il link per chi è interessato ad entrare, così ci facciamo 2 chiacchiere dal vivo per divertirci. Però devo togliere qua perché se no c'è il ritorno in cuffia. Io ho una serata stasera, ma ti seguo per un 20 minuti. Ma che cazzo mi segui allora? Ma vai a fa serata. Sta a seguire a me, ma vatta a divertire. Devi stare qui a sentire parlare dei Cagliari, ma dai, su. Ha ragione Matte. Ha ragione Matte. O entri e non sei un verme, oppure vuoi essere verme, rimani verme. Però non seguire questo canale di merda. Comunque, ripeto, chiunque vuole entrare, ho lasciato il link. Può entrare tranquillamente. A Mazzarri piace molto questo aggettivo. A Mazzarri piace veramente tanto quell'aggettivo. Tra l'altro, partiamo subito con il primo argomento, no? A voi Liverani piace come nome? Cioè, siete contenti di Liverani o avreste preferito qualcun altro? Perché a me personalmente non è che mi dica granché. Proprio zero. Ciao Roberto, una puntata per i calciatori che rimangono e scendono in B per amore del Cagliari. Per ora sono in 4, Riola, Carboni, Altare e Goldaniga, mentre gli altri non vedono l'ora di andare. Ma mi sembra pure giusto. Cioè, alla fine non la vedo come una cosa così sbagliata. Se uno pensa nell'ottica della loro carriera, è normale che sono in pochi quelli che rimangono anche in Serie B, quindi onore per chi rimane, tanto onore e tanto rispetto, ma non mi sento di criticare chi sceglie di andarsene. Si parla tanto di Labatura, al dire il vero se ne parla dalla scorsa estate e non solo Dreamcatcher, poi affronteremo anche l'argomento calciomercato. Questo prima. No, meglio Inzaghi o Andreazzoli? Inzaghi a me fa cagare, Andreazzoli già un po' meglio, però io intanto gli devo cambiare il nome. Gli devo cambiare il nome perché non può entrare con questo nome. Allora, che nome gli possiamo mettere all'Eccelso? Ciao Giorgio, prima che entri, così non può cambiarlo. Ok. Eccolo. È un secondo perché attualmente sono nudo, mi sto cambiando. Un attimo. Che tempismo, che tempismo. Tanto ciao Marti, adesso rifaccio entrare Ciccio, leggo un attimo i commenti. Sapendo che Andreazzoli preferisce rimanere in A, avrei preferito Inzaghi. Tuttavia Liverani è un allenatore che conosce il campionato cadetto, quindi potrebbe essere la scelta giusta. Concettualmente sì. Concettualmente sì. Il problema sta tutto se il presidente sceglierà di fare le cose come vanno fatte. Parliamoci chiaro. Ecco, Tatto è tornato, facciamo entrare tutti e Ci tre, sono. tutti e due. Ciao Ciao, ragazzi.
Ciao Miro. Ciao ragazzi. Ciao Celso. Allora, io potrei diventare omosessuale in questo momento vedendo l'Eccelso così. Cioè, proprio mi innamoro. Mi metto una camicetta, che stasera è una serata importantissima, ragazzi, avete capito? Mai mollare, sempre presenti. Sempre presenti. Mai mollare. Mai. Tanto, ciao, ma tutto a posto, spero che pure te stai bene. Matte, il video del mercato che farei uscirà relativamente breve, penso tempo una settimanella e uscirà. Intanto, ragazzi, rapportiamoci, noi che siamo scesi adesso, con chi la categoria, ahimè, già la conosce e anche giocatori, diciamo, che noi conosciamo bene e apprezziamo, quindi che ciao ci devono Ciccio. dare. Ciao Miro, grazie dell'invito. Ma figurati, grazie a te per essere entrato. Allora, bene o male ti voglio chiedere, secondo te come sarà l'anno prossimo la Serie B? Perché guardando i nomi, guardando le squadre, penso che veramente mai come quest'anno si parla di una Serie A2 piuttosto che di una Serie B. Sì, quello che ho pensato anch'io, perché scendono squadre davvero fortissime come Cagliari, Genoa e Venezia, e poi ci sono rimaste squadre in Serie B che sono fortissime come Pisa, Benevento. Noi sicuramente con il progetto che vuole fare Cellino non lotteremo per la Serie A. Tutte squadre Bravo così. che ho di Cellino. Spero che Cellino, non posso dirlo qua su YouTube, però Dillo, tanto il canale di Miro, si prende lui le responsabilità per chi parla. Vai. No, vabbè, è un presidente mafioso, penso che se ne siano accorti tutti. Mi dissocio, io Nel dubbio anch'io. Guarda, ma cioè, lui ha detto ai microfoni che vuole fare questo progetto qui, che visto che tanti big di Serie A, cioè quest'anno siamo andati in Serie A come Iorona e Cistana, se ne vogliono andare, e tipo Cistana lo offre al Verona per 8 milioni, ma chi te lo prende a 8 milioni? E quindi se non viene preso andrà via perché ha il contratto in scadenza, e vuole prendere altri giocatori di Serie C come Dezzi, quelli della Virtus Entella. Non so che progetto vuole fare. Ma la cosa più importante è Tramoni al Cagliari. Tramoni ha detto che non vuole riscattarlo a 2,5 milioni, vuole fare abbassare il prezzo. No, però, cioè, allora, il discorso secondo me non è tanto legato a quello. Io mi sono informato, ho letto un articolo prima e c'è una percentuale sulla rivendita del 50%. Sì. Quindi, secondo me, il vecchio lupo Cellino vuole cercare di fare qualche sotterfugio per eliminare questa cosa o quantomeno abbassarla, perché se ci pensate il 50% vuol dire praticamente che tu, cioè se ci credi nel giocatore sei consapevole del continuare a crescere un giocatore che in realtà è per metà tuo. Sì. Non lo so, poi Tramoni farà strada, No, Tramoni ha già fatto un anno di Serie B devastante. Ha giocato 2000 minuti più o meno e ha fatto 8 gol e 3 assist. E la metà delle partite ha giocato esterno ed è un COC lui. Sì, secondo me anche era, per quel che avevo visto io, rispetto al fratello è molto meno tecnico, ma è molto più... Io l'ho visto anche con uno con Garra, vero? O sbaglio? Uno bello cattivo. Sì, è uno che, secondo me, è uno però che ti deve entrare a partita in corso, perché a partita in corso ti spacca una partita uno così, è velocissimo, ti salta sempre l'uomo e davanti alla porta un po' deve migliorare, però ti spacca la partita uno così. Ed è per questo che deve venire al Cagliari e non al Brescia. Non credo proprio. Voi tenetevi Lisandro, noi ci teniamo Matteo. Volentieri. No, vabbè, dai, cioè, col 4-3-2-1, se facesse Liverani il 4-3-2-1, i 2 trequartisti, i fratelli Tramoni dietro l'unica punta, sarebbe spettacolare. Cerri. Sì. Cerri. E quella punta si chiama Alberto Cerri. Certo. Assolutamente sì. Anche perché se si chiama Leonardo Pavoletti, basta.
Basta. Assolutamente d'accordo. No, è imbarazzante. Veramente, quantomeno speriamo di spurgarci da tutta sta merda. Poi vediamo cosa ne esce fuori. Per esempio, rimanendo sempre in ottica Brescia, un giocatore che molti di quelli che giocano a Football Manager probabilmente già conosceranno a livello di nome, c'è un giovane molto interessante di cui si è parlato sempre abbastanza bene, credo si chiami Papetti. Sì. Ha giocato quest'anno? Penso che abbia fatto 70 minuti in totale in tutta la stagione. È una merda proprio. Ed è stato Sì, convocato in nazionale Miro, l'hai proprio acchiappato. Ho capito, ma Football Manager è tipo un crack, diventa una cosa allucinante. Sì, ma No, guarda, comunque, scusa. lui è No, vai. Sì, scusami, Cesc. Ha fatto la metà, quando c'è stato il Covid in Serie A, ha giocato tutte lui le partite, ma si vede che è un giovane che deve crescere ed è molto inesperto. È bravo a intercettare i palloni, però a volte non sa temporeggiare bene, infatti viene sempre preso in velocità a volte, però non è un giovane che affiancato con un giocatore di esperienza in difesa 2 può dire la sua, però visto che la coppia titolare è sempre stata Cistana e Adorni quest'anno non ha trovato spazio. Io un tentativo ce lo farei per prenderlo. Ve lo diamo volentieri. Io non so che cazzo sia. No, ma io giusto perché va veramente forte su FM, perché se no che cazzo lo conosceva. Volete anche Mangraviti? Questa è la prima volta che lo sento. No, la merda. barba mi do... Cazzo. No, allora, posso sparare una sentenza e poi devo Vai. lasciarvi perché ho degli affari questa sera da risolvere. Vai. E non con esseri maschili. Allora, no, cos'è che ah no, ecco, una cosa, io oggi pensavo questa cosa qui. Allora, se dei ragazzi arrivano a fare i calciatori, vuol dire che teoricamente sono sopra la media per qualità tecniche, tattiche, visione e balle varie. Ma io mi chiedo adesso, i giocatori che spostano gli equilibri, nel senso che sono dei giocatori di tecnica che veramente rendono la squadra molto più forte delle altre, li troviamo nelle prime 7. Poi vabbè, c'è il Barak di turno, c'è quel giocatore lì, però voglio dire, ogni squadra poi c'ha quel giocatore un po' più tecnico degli altri che sposta gli equilibri. Quindi posso dire che una squadra con solo grinta e con tecnica di merda dovrebbe arrivare ottava? Ma con una grinta, ragazzi, grinta 11 Giorgio Altare in campo, per grinta intendo. Sì. Io oggi ho fatto questa riflessione perché sul mio video della mentalità vincente bisogna prendere 3-4 mental coach, fargli dei contratti da calciatori e far capire a questi giocatori, anche un giocatore della Serie D che arriva al Cagliari, che deve venire al Cagliari per vincere, non per fare la salvezza del cazzo perché ci sono Salernitana, Spezia, Empoli e altre squadracce in Serie A. Cioè bisogna iniziare da adesso, dalla Serie B. Non per forza dobbiamo arrivare già il prossimo anno in Serie A, ma bisogna iniziare da adesso a mettere nella mentalità: siamo un gruppo vincente, bisogna vincere, punto. La Primavera perché ha perso? Perché Cagliari è una realtà perdente, e qui lo dico e qua lo nego. Cagliari è una realtà perdente che non vincerà mai un cazzo, e l'esempio è la Primavera che all'85esimo vince 3-0, leva tutti gli attaccanti con una squadra alta in media 1,70 e prende 3 gol in 5 minuti. Perché siamo dei perdenti dalla Primavera e bisogna iniziare dalle giovanili, ma dall'under, qual è la categoria minore? Under 10? Esiste? Under 12? Non lo so. Da lì mettere qualcuno che gli dice: voi siete a Cagliari non per divertirvi, per vincere, anche se sono bambini, per vincere. Vincere a Cagliari è l'unica cosa che conta, non salvezze o cagate varie. Detto questo, vi saluto. Mamma mia, mi immagino la categoria dei bambini, ormai categoria balilla proprio. Siamo a Cagliari per vincere. Ciao ragazzi, un bacione a tutti. Aspetta, c'è sta qualcuno che mi ha chiesto di chiederti di bere tu. Ah sì, perché Alberto si chiama, vero? Perché Sì. c'è Alberto, perché mi ha scritto che aveva la febbre e ha sognato bere tu che scendeva in B per fare risalire il Cagliari.
È stato un sogno mistico. Poesia. Vabbè, vi saluto. Un Vai, bacione e buona live. Ciao Ciccio, ciao Miro. grazie Matti, un bacione. Allora, io Ciccio non so manco che domande fatte, perché sono un po' spiazzato a essere ritornato in Serie B. Me l'aspettavo, però quando succede poi rimani un po'... Guarda, io ho paura di andare in Serie C interdetto. col progetto che abbiamo. No, dai, ma addirittura in Serie C no. Però se mi vuoi comprare giocatori di Serie C, cosa devo pensare io? Pure te c'hai ragione, anche perché comunque siete arrivati ai playoff e siete usciti, se non mi sbaglio, giusto col Monza, che poi è stato promosso, quindi... Sì, sì. Ma il Monza se non saliva quest'anno era un fallimento totale, perché sai, se guardi la squadra hai giocatori più forti in panchina che titolari. Il Monza ha creato una bella squadra, ma dietro c'è anche chi spende e spende bene. Sì. Hanno Ma saputo voi fare un invece, io progetto. ho questa curiosità, ma il Cagliari, visto che adesso va via Cragno in porta, chi è che deve prendere in porta? In porta rimane il nostro attuale secondo, che è Radunovic. Gioca lui? Sì, Ah, ok. lui diventa il titolare e poi avremo il terzo portiere che probabilmente rimarrà terzo e come secondo credo verrà promosso il primo dalla primavera, mi auguro, Ah, spero. ok. Sì. Poi Io ripartite dai giocatori tipo Carboni, Altare. sì, loro sappiamo già che rimarranno. Carboni e Altare ne abbiamo la certezza. João Pedro pare che vada o al Torino o al Monza. Cragno Sì. sicuro partente, sembra anche lui al Monza. Il 30 giugno abbiamo parecchi contratti in scadenza tra prestiti e giocatori che hanno deciso di non rinnovare, quindi la rosa verrà parecchio smantellata. Stiamo parlando soltanto di questi nomi di all'incirca 11 giocatori, quindi per farti capire che ci sarà veramente un rinnovamento nel Cagliari, cambierà veramente tanto, perché comunque, come stavamo dicendo prima, mo non è perché uno si vuole parare il culo o vuole fare lo splendido, ma veramente a livello di nomi e di qualità di gioco, questa penso sia la Serie B più bella e più ricca degli ultimi anni. Ma lo era già Ma l'anno guarda, scorso, guarda Miro, ma già da 2 annetti che Sì, c'è molta più tattica in questo campionato, è molto più bello. Negli ultimi decisamente. campionati c'era magari la fuga di una solitaria e una seconda che faceva il campionato fatto bene, le ultime giornate riusciva ad andare in Serie A. Però questa è davvero una bella Serie B, non puoi pronosticare una che arriva prima sicuro. Sì, e questo può essere sia una cosa positiva che negativa, Sì. perché ci saremo noi, che mi auguro che comunque ci si provi perlomeno a ritornare subito. C'è il Genoa che ha una nuova proprietà che ha Guarda, io intenzione ti di dico che spendere. Il Parma secondo me potrebbe ritornare in Serie A, perché con Pecchia può davvero fare un bel progetto il Parma. Il Parma anche, esatto, con Pecchia che ha portato adesso la Cremonese in A e non c'è un progetto Sì. interessante, ma poi ci stanno anche piazze minori che magari non ambiscono alla promozione diretta, però possono essere rognose. Vedi per esempio il Perugia, vedi per esempio Modena. l'Ascoli, il Modena Ma il Modena che vuole comprare Coda è, da Lecce. che se non mi sbaglio Coda è stato il capocannoniere per 2 anni di fila in Serie B. Sì, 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 sì. Cioè, stiamo Sì, parlando sì. di veramente cose assurde, assurde. Cioè, penso e mi auguro per i loro tifosi che ci sarà il riscatto della SPAL, che ha fatto una stagione veramente deludente. Sì, a spalle è davvero deludente. Guarda, c'è anche una Quindi, bella rosa. Io eh, all'inizio della stagione avrei pronosticato almeno un playoff, perché aveva davvero una bella rosa. sì, ma ci sono state squadre che
A me personalmente mi ha deluso anche tanto il Frosinone, mi aspettavo molto di più dal Frosinone. Sì, il Frosinone nel passare degli anni, adesso non mi ricordo quanti anni in Serie B, sempre in calando è andata. Sì, Cioè, ha fatto un po' di stagioni un po' bruttine, anche quest'ultima che è stata ottava per almeno 16-17 giornate, l'ultima giornata ha perso l'ottavo posto e si era preso il Perugia per il playoff. è veramente imprevedibile come campionato, veramente imprevedibile. Tanto Daniele, da Cagliaritano a Monza, e ti posso assicurare che non sei l'unico, la situazione è pessima visto tutti i pseudo tifosi comparsi immediatamente dopo la promozione. Ho appena sognato il Cagliari giocare al campetto sotto casa. Bene ma non benissimo. Vabbè, ma è normale. Pure noi 2 anni fa, quando lottavamo per una posizione europea, all'improvvisamente la Sardegna Arena, Unipol Domus, dir si voglia, improvvisamente piena. Così, solo perché lottavamo per un posto in Europa, è normale. È normale. Sarebbe strano il contrario. Sarebbe veramente strano. Poi le ultime ore avevo visto questa notizia qua che Cellino voleva cercare di vendere il club a un calciatore del Brescia, però adesso mi sembra che sia un po' raffreddata questa pista, è ancora successo un po' di 5 giorni fa più o meno. Marco Zambelli era in pole per comprare il Brescia, adesso bisogna vedere però se ci riesce. Io Addirittura. spero davvero. Perché poi ha già giocato nel Brescia, è un calciatore che conosce la piazza e quindi secondo me può fare bene. Beh, me lo auguro per voi. Me lo auguro per voi, anche perché noi già sappiamo cosa significa avere Cellino come presidente. Quindi. Ah, poi quando è che ce l'avete avuto in Serie B? Noi ce l'abbiamo avuto in Serie B e in Serie A, Cellino. Sì. Quindi io da Torino a Cagliari quando siamo terzultimi, segnatevelo. Mo me lo segno. Come dicono su Non ci resta che piangere. Tanto Ciccio, io ti chiedo una domanda. Secondo te il Cagliari da esterno quante possibilità ha concretamente per poter rientrare nella lotta alla promozione immediata, quindi o primo o secondo posto? Guarda, visto che è un campionato davvero imprevedibile, il Cagliari poi bisogna vedere chi acquisterà, visto che gli scadono molti giocatori, deve ancora fare il mercato. Poi sono squadre davvero rognose che magari, tipo il Palermo, che con la dirigenza del City può davvero fare un calciomercato straordinario. Cagliari avrà 45%, 50%, secondo me. Alto, alto. Io avrei detto un numero molto più basso. Però vabbè, sicuramente vi daranno i giocatori a disposizione per cercare di tornare su subito. Me lo auguro. Me lo auguro. Speriamo resta a noi. Anche perché se tu poi porti un giocatore come il Liverani, gli devi dare Liverani ho letto Liverani che mi piaceva molto Tramoni. Forse non è nei suoi piani, Tramoni. Lo sai che c'è? Che probabilmente lui per quel ruolo punterà sicuramente a un giocatore che ha già avuto ai tempi del Lecce, che è Mancosu. Quindi probabilmente punterà a far ritornare Mancosu. Intanto rispondo a Jack, non si sa, perché come ci ha detto anche Ciccio, Cellino non sembra per il momento intenzionato a volerlo riscattare, giusto? Cioè, sta cercando di trattare per abbassare il prezzo Esatto. e poi mi sembra che questo, quando è che scade il prestito, non lo so, mi sembra 30 giugno anche lui. Sì. Sì, vabbè, io spero lo riscatti perché penso che sia stato uno dei 3 giocatori più forti che hanno giocato questa stagione. Oggi è arrivata la notizia che abbiamo riscattato Moreo. Io sono contento perché vabbè, ha fatto i 16 gol anche se è una seconda punta, però spero che la società, anche se ha questo progetto di prendere i giocatori della Serie C, che prenda un bomber, perché Moreo non ti può fare la punta tutta la stagione. Ma Lasci qualche giocatore. Moreo era il sostituto di Aie oppure giocavano insieme?
No, praticamente Moreo è una seconda punta al Palermo, ha giocato anche esterno, però Mhm. nel Brescia è stato adattato attaccante, perché ha avuto questo lungo infortunio di tantissimo tempo, non mi ricordo. E, ha giocato sempre lui, poi Palacio quando non è infortunato, quando c'è problemi fisici giocava, Bianchi che è subentrato al Genoa a gennaio, ha giocato quelle 10-12 partite. No, no, finirà la Sardegna Arena 0-1 con gol di testa di Tramoni. No, no, non può finire così. Anche perché l'ultima volta che c'è stato Cagliari-Brescia e Brescia-Cagliari in Serie B è successo il finimondo, quindi Brescia-Cagliari 4-0 da noi. Cagliari-Brescia 6-0 da voi. è C'è successo di stato tutto. l'infortunio di Dessena, un casino. Che poi giustamente una volta che ha finito di giocare col Cagliari, dov'è che va al Brescia, giustamente. No, Mi sembra più che bellissimo, giusto. tipo, guarda, io mi ricordo ancora quel pomeriggio che mi siedo al bar a vedere la partita. Al mio amico dico subito dopo un minuto, guarda, io la vedo davvero male oggi. Infatti, mi sembra 7 minuti, 10 minuti davanti a 0 per voi. Mi sono alzato al tavolo, me ne sono andato proprio. Sì, perché quella partita l'avevamo leggermente presa sul personale, ma Sì, giusto un pochino. Intanto ciao Matte, ciao Pilolla, ciao a tutti ragazzi. ciao. E ti chiedo, visto che ormai siamo nella stessa categoria, oltre a Tramoni e al riscatto Moreo? Sì, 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 1 milione. Ok. E ti chiedo, quali sono le notizie di calciomercato che girano attorno al Brescia? Vabbè, in questo momento si puntava a un attaccante dell'Entella che non conosco sinceramente, che ha fatto 3 gol e 2 assist, lo vogliono prendere come attaccante, vabbè. Poi vogliono prendere Dezzi, che io lo conosco perché ha giocato anche al Parma, mi sembra, e l'ultima stagione l'ha fatta al Padova. Boh, magari lui ci sta perché conosce anche un po' la Serie B, ci può stare. Però io voglio acquisti pesanti, non acquisti magari con un nome importante, ma acquisti che sudano la maglia. A me basta che sudano la maglia. Siamo in due a volere questo. Il problema è che poi te ne rendi conto soltanto una volta che sono già stati acquistati, perché prima è Cioè, difficile saperlo. tipo, guarda, il terzino che ha giocato a sinistra, c'è questo Mhm. terzino qua, Pagliac, che nei miei video io lo insulto sempre, l'ho sempre insultato perché fa cagare. E poi questo qua si chiama Ward, che è un terzino sinistro francese, che è la riserva di Pagliac, che ha fatto tipo una partita a gennaio, non ha più giocato, nei playoff, gioca la prima partita con il Monza e purtroppo si fa male. Dopo 30 minuti stavamo dominando, 1-0 per noi, stava facendo una partita spettacolare, non ha sbagliato niente. E si fa male purtroppo, poi quella partita abbiamo persa 2-1, ha giocato anche il ritorno benissimo, non capisco come faceva a giocare Pagliac al posto suo, perché Pagliac ogni volta che tocca la palla o mette un cross di merda o continua ad andare indietro. Invece almeno guarda, fa le cose giuste con calma, sa giocare bene e troppo noi abbiamo Pagliac che Infatti speriamo non pure rinnovi. Jack, lo sappiamo, ha giocato anche da noi. Tra l'altro io me la prendo pure un po' sul personale perché a me Pajak piaceva. Mamma Poi mia, al ma come Brescia, ti devo essere piaceva? sincero, non l'ho Fa seguito. cagare. Oh, a me mi piaceva. Oh, ti giuro, metto meglio i cross io con le ciabatte. No, mi rifiuto, mi rifiuto. Sì, sì. No, no. Guarda, ti giuro, non ti so dire la statistica, ma avrà messo 700 cross, forse uno è finito in rete su assist suo. Però io mi ricordo pure, non so se è quest'anno che ha segnato su punizione. No, sul rigore. Era rigore? Sì, sì, ne ha tirati tipo 3, uno sbagliato e 2 fatti. Vabbè, già qualcosa. Sì. Invece qui da noi si proprio naviga a vista, perché
non si sa chi cazzo deve arrivare, non si sa chi, cioè chi se ne va, si sa. Non c'è Chi nessuna deve notizia arrivare? del Cagliari. Che notizie c'hai? No, per il Cagliari ti chiedo, non c'è proprio niente, nessun Ah, giocatore no, vicino. vabbè, a livello dei nomi si è parlato di Lapadula in attacco, Sì. che mi potrebbe anche star bene, però non, cioè, perché è arrivato Liverani adesso non mi va che bisogna costruire il Lecce che ha fatto la doppia scalata, anche no, se no Sì. è allucinante, dai, diventa una cosa orribile. Intanto c'è l'Eccelso che, bravo Ciccio Di, lo ammiro. No, cioè, Pajak sta a 3000 spanne sopra il Lico Giannis, non scherziamo Ma dammela ragazzi. mai Nico Giannis, magari, fide. Magari Nico Giannis a posto di Paglia. Guarda, va in scadenza Lico Giannis a giugno, quindi può tranquillamente Facciamo un venire a pensierino, Brescia. dai. Facciamo un pensierino. Io ti avviso, ti ricrederai Ciao, su Ronaldo. Pajak. Pajak, No, Pajac. mi sembra che è in scadenza. Spero. Se non mi ricordo. Guarda, mo te lo dico subito. Il buon Ma Casemiro ti Marco. piace Jordan? Oddio, come portiere non mi dispiace, ho visto de meglio, Sì, sì. Però per la Serie B penso vada più che bene. Non sa fare le uscite, però tra i pali è fortissimo. Ecco, stessa cosa De Cragno, identico. Comunque sì, va in scadenza Pajac. Buono, non rinnoviamolo. Ma farebbe Quest'anno ha ridere, fatto tipo... 2 gol e 7 assist. Però aspetta, c'ha l'opzione per il rinnovo, No, Sì. ma come? Su Transfer Market c'è scritto opzione per Però il rinnovo di un anno. farebbe davvero ridere che ne riscattiamo Tramoni e rinnoviamo Pajac. O li metterei davvero a ridere. Me auguro per te di no, perché a questo punto, se lo odi così tanto, No, ma non posso vederlo, non posso vederlo. A un certo punto, quando c'è stato il rigore contro il playoff, contro il Perugia, piuttosto che calciarlo lui, mi sono messo a urlare, lo tiro io, lo tiro io! è vero, Jack mi ha ricordato che Pajak contro l'Atletico Madrid fece un tiro della Madonna. Mo me lo sono ricordato. Oh, ti giuro che qui a Cagliari non ha fatto male. Ma l'avete mandato via voi? Vabbè, ma perché continuavano a puntare su Lico Giannis, che è un'altra pippa. Ah, tipo l'avete mandato via voi all'Empoli, no? Se non mi ricordo male. Pajak sì, l'avevamo mandato all'epoca all'Empoli insieme a Farias. Ah, sì, sì. Poi è andato al Benevento per Ies anche. Sì. Tra l'altro avevamo dato pure Cragno al Benevento l'anno in cui è Ah, stato sì. promosso in Ma Serie Cragno A. ha giocato anche con noi, Cragno. Cragno l'abbiamo preso da voi. Ah, Noi non l'avevamo preso sapevo. dal Brescia, sì. No, Cragno, vabbè, secondo me è sempre stato un buon portiere. Poi non vedere tutte le partite del Cagliari, poi non so se è peggiorato o migliorato. Ci stanno due grandi spaccature, chi lo difende e chi lo critica, tutte e due a spada tratta. Io sono sempre stato uno di quelli che l'ha sempre difeso, però c'è da dire che quest'anno ha fatto veramente cappellate su cappellate, Cragno. Non te l'aspetti da uno che è stato convocato pure in nazionale. Sì. Diciamo che manca di leadership, si vede che non riesce a gestire la difesa, non c'ha il controllo del reparto difensivo, cosa che un portiere ce dovrebbe avere. Sì. Quindi male Ma male. fascia capitano d'altare? Io non sono l'Eccelso, non mi spingo a tanto. No, già è stato detto, ce l'avrà De Iola la fascia da capitano. Vabbè, ci sta. Comunque, quanto sarebbe romantico se la prima giornata in Serie B sarà di nuovo Cagliari-Brescia. Ma io spero che alla fine, così me ne andrei a vedere.
verrai in Sardegna, se verso la fine. Mi ha detto Perché le Chelsea l'ultima invece che volta era verrà, prima giornata. sì, in Serie A, che io tipo avevo un'ansia addosso della Madonna, ho detto che cazzo di squadra ha fatto il Cagliari, noi avevamo una squadra di merda messa lì, cioè perché avevamo tipo come difensori Cistana, vabbè, che era la sua prima partita in Serie A, Chancellor, Matteiu, Martella, fa già ridere così come te la sto dicendo, esordienti in Serie, cioè in quella partita avevamo tipo 9 esordienti, giocava Spalek che adesso ha fatto panchetta Serie B, ha giocato Bisoli, ha giocato Donnarumma Torregrossa e siamo riusciti pure a vincere. Con un rigore regalato. Sì, vabbè, è stato così. Ho capito, ma stava alle spalle, Cerri, come cazzo faceva guardando sta al pallone, dai. In quel momento ho goduto. Vabbè, ci sta, è onesto. È onesto. Comunque sì, Io, Matte lo metterei Radunovic come portiere. con quella partita miracoli su miracoli, Oronen aveva fatto un po' di parate belle. Quella è stata una partita strana proprio. Sì. Poi il ritorno 2-2, non siete mai riusciti a vincere con noi in Serie A. Purtroppo no. Non so se ti ricordi il gol di Torregrossa sotto il 7. Sì? Chi se lo scorda? Ma Fece che doppietta se non gol! mi sbaglio Torregrossa. Sì, sì, sì. Ma il secondo è spettacolare. Che Ma gol! il Rigamonti non è campo facile, Sì. È tosto. E tanti ce ne saranno tosti quest'anno. Perché poi mi stava a scordare pure il Bari, che è salito di nuovo. Palermo, Palermo. Cioè, Pisa, è stato difficilissimo. Perugia, perché noi al Curi l'anno che siamo retrocessi in Serie B pareggiammo, se non mi sbaglio, sia all'andata da noi sia al ritorno da loro uno 0-0 bruttissimo, una partita orribile, una cosa allucinante, ma ce ne stanno dei campi Serie B, tosti. ha dato una squadra superiore a tutte le altre in Serie B. Ogni Sì, volta che mi guardavo gli highlights dicevo, cazzo che squadra, cioè è una squadra Serie A questa. Poi vedevo sì. Fossati che mi faceva gasare. Fossati. Fossati e Di Gennaro erano tanta roba là a centrocampo. Sì. Veramente tanta roba. Invece voi ci avete avuto un giocatore che io avrei fatto carte false per portare al Cagliari, che è l'Airone. Io innamorato Mamma, pazzo di Caracciolo. Caracciolo, fortissimo, fortissimo. È tipo il terzo marcatore più prolifico della storia della Serie B in questo momento. Giocatore eccezionale. Uno dei giocatori secondo me più sottovalutati. Sì. Sì. Perché Ha fatto secondo anche me, un po' di esperienza in Serie A, Caracciolo poi vabbè, è sempre stato in Serie B alla fine. secondo me lui poteva giocare tranquillamente anche in una squadra che puntava alle zone basse dell'Europa, quindi Europa League, ma a mani bassissime. Fortissimo, fortissimo. Poi non so se a noi c'è arrivato anche altro Caracciolo, adesso quello che gioca nel Pisa, Antonio. Ah, Sì, ma tutti è e un due sono. parente? No, no, Ah. non è parente. Però forte anche lui, davvero un bel difensore. Ah, proprio non è parente, gioca all'estremo opposto praticamente del vero Caracciolo. Sì, Perfetto, bellissimo. A voi vi aveva fatto anche gol Caracciolo, no? In Brescia-Cagliari, 4-0. probabile, Avevate molto sto orari di probabile. porta, sto orari. Questo orario per la Serie B era tanta roba, eh. A me faceva ridere sto orario, non so perché, con quei capelli che ha. Ah, beh, quelli sì. Un surfista mancato. Tra l'altro qua dicono che Caracciolo è pure sardo. Ah, no, non lo so quello. Probabile. Cerchiamo subito.
Vediamo. Antonio Caracciolo. Così vediamo subito. Ah, ma io pensavo fosse più giovane, c'ha 31 anni. Sì, è vecchio. Sì, è sardo, è di Tempio. Sardo. Grande Antonio Caracciolo. Invece Temiro te lo prenderesti a centrocampo Bisoli Ma subito. subito? Ma a mani bassissime. Tra l'altro in molti calciomercati, boh, vabbè, Sì, è stato accostato al Cagliari Bisoli. sì. C'è E... pure un video sul mio canale che ho fatto 2 settimane fa che l'ho incontrato. Ah, Sì, grande Dimitri. grandissima persona. Cioè, addirittura perché l'ho incontrato dopo che abbiamo perso la partita il giorno dopo contro il Monza, si è scusato perché abbiamo perso e assolutamente non si deve scusare. È l'unica persona che è venuta sotto la curva a piangere dopo che abbiamo perso. 7 anni che è qui a Brescia, faccia la capitano. Questi sono i giocatori che piacciono a me, che suda la maglia. E che la fascia sa meritano. Sì, sì, sì. Intanto qua Ciccio, sempre la stessa domanda, gli chiedono se Tramoni verrà riscattato. Come abbiamo già risposto prima, se ci sarà un abbassamento del prezzo, verrà riscattato. Se no dovrà decidere Cellino se pagare 2 milioni e mezzo o no. Spero di sì. Io ne darei anche 4 per Tramoni. Se li è meritati quest'anno, Cioè, per me è fortissimo quel giocatore, è troppo forte. Per la Serie B è un giocatore straordinario. Ma anche in Serie A, dico, se magari cresce anche un po' nella mentalità sotto porta, potrebbe giocare tranquillamente in Serie A, in una squadra di bassa e medio classifica. A me più che altro ha dimostrato, cioè mi ha fatto molto impressione come approcciava alle partite, perché quando ha giocato da noi si vedeva che aveva delle buone potenzialità, ma non era asettico, non sapeva né di carne né di pesce. Invece col Brescia si è riscattato e ha dimostrato che ha le piene carte per poter spaccare. Sì, sì, Quindi ma è un fenomeno per la Serie B, per me è un fenomeno. Cioè, con così tanta tecnica e qualità ne ho visti davvero pochi giocatori in questa stagione. speriamo che torni da noi allora. Speriamo di no. Ma speriamo di sì, così almeno anche il brivido di poter subire il gol dell'ex, no? Non è bello. No, no, preferisco tenermelo. Beh, certo, facile Ah, così. farebbe ridere assist di Paglia, ci gol di Tramoni al 94esimo. Mi rifiuto. Se succede, mi rifiuto. Se succede, faccio il post partita in cui ti disso malamente, sappilo, Ciccio. Segnatelo, eh. No, tanto me lo ricordo, non ti preoccupare. Questo me lo ricordo perché sarebbe proprio una catastrofe. Ma te, Miro, sai magari qualche aggiornamento sul calendario di Serie B? Da quello che so io non si sa, quello di Serie A esce relativamente in 24 tempi giugno. brevi. Sì, a giugno, fine giugno. Quello di Serie B avevo letto probabile metà luglio. Fide, È metà una luglio. rottura di coglioni. Però almeno ci godremo il campionato anche durante il mondiale. Quello è una cosa che sono felice, Sì, anch'io. che almeno non sto lì a fare niente, mi guardo le partite di Serie B. Diventerà il campionato più visto del mondo in quel periodo. Probabile, probabile. Intanto partono già le gufate. E aspetta che mi tocco, fammi toccare bene. Vabbè, ci sta, ci Sì, sta. sì. Allora, tanto Magari qua. volete Adorni e girate Carboni. Ma no, dai. Scugli.
Esatto, Matteo, è quello che stavamo a dire prima pure noi, cioè il livello delle squadre e dei giocatori è una Serie A2 questa, cioè una cosa E allucinante. che vincerà il miglior portiere, Gigi Buffon, 45 anni in porta. Mamma mia, quello non si Mamma mia. ritira più, si fa incatenare in Io ho porta. 50 anni ancora lì in panchina. Mamma mia, una cosa allucinante, diventa peggio di Penso voglia Miura. fare, penso voglia fare il record di presenza dei portieri, penso. Cioè, Probabile. non so quanto sia il record adesso. Non ne ho idea, ma se continua così lo batte sicuro. Sì, sì. Tanto Givar è vero, però anche Matteo non è male, fidati. Se ti vai a recuperare un paio di highlights delle partite del Brescia, vedrai che anche il fratello merita. E se torna a Cagliari, usiamo il condizionale, averceli tutti e due sulla tre quarti dietro la prima punta Casa. non sarebbe male. Non sarebbe per niente male. Ma il secondo portiere quello lì che avete, ma non è un po' scarso, perché io non mi ricordo forse che ha giocato nell'Avellino, se non mi ricordo male, o nella Salernitana. Chi? Quello lì, il secondo portiere che avete, che adesso dovrebbe giocare titolare. Ah, Radunovic Sì, aveva giocato nell'Atalanta, nell'Hellas e forse mi pare anche nella Salernitana, sì. sì. No, non è scarso perché non è scarso. Le ultime partite che ha giocato ha fatto bene, però io mi ricordo sempre la seconda giornata che giocammo quest'anno contro il Milan, in cui non fu nemmeno il suo esordio in Serie A, però era come se lo fosse perché totalmente impaurito. Abbiamo preso 4 gol, per carità, Ah, stavamo a affrontare la squadra futura campione d'Italia, però non mi è piaciuto in quella partita. Olsen, Olsen era magari, tanta roba. fatta una Tanto stagione pazzesca. sì, Olsen è spettacolare. Comunque anch'io sono ancora scosso per la retrocessione. Devo ancora concepire bene il fatto che siamo in Serie B. Questo devo essere sincero. Ma ti pare Però qualche partita, Miro, allo stadio? io, guarda, io ci ho avuto quello che a Roma viene chiamato bucio de culo del fatto che io finalmente riesco a trovare un lavoro come Cristo comanda, che mi posso permettere di farmi le trasferte e giustamente rimanendo in Serie A ne potevo fare due, perché c'avevo sia Roma che Lazio. Adesso Sì. c'ho solo Frosinone. Ah, ok. Sì. Quindi io a quella col Frosinone ci vorrei andare. Almeno una me la voglio fare di trasferta. Poi se riesco. Se no, cos'è che hai vicino oltre a Frosinone? Che io sinceramente geografia... Vicino c'ho Perugia, Terni e andando già un po' più lontanuccio, Ascoli. Perché già al sud diventa un po' più difficile perché sono tutte abbastanza lontane. Perché abbiamo Bari, Regina, Palermo, è un po' più difficile. l'altra mezza Italia. Sì, sì. Tra l'altro ci stavamo a scordare del Südtirol. Il Südtirol in Serie B. Retrocede dopo una stagione su di Roma. Secondo me Miglior no, difesa secondo me ci d'Europa. rimane. Miglior difesa d'Europa. Su di Roma. Secondo me rimane in Serie B. Un po', Tra non mi l'altro ispira. c'hanno un centro sportivo della Madonna. Davvero? Sì, ma è una cosa impressionante, è enorme, è enorme. Se ti Il più faccio vedere grande le che della foto vita. è impressionante. Guarda, mo le cerco. Centro sportivo Südtirol. Che va rigorosamente detto così. Tipo la squadra di Bolzano su di Roma. Sì.
Ok, questa più o meno... No, non è questa. Ci stanno... No, è questo. Che cazzo dico? È questo. Allora, devo condividere lo schermo così lo faccio vedere a tutti. Cosa ne pensate di Brunori del Palermo? Non è male. Un attaccante che vorrei io. Mamma che è fortissimo. L'ho visto giocare, è fortissimo, a parere mio. Beh, ha contribuito parecchio Nel senso che il gol alla è promozione. strepitoso. Allora, intanto, ecco qua, si sta caricando, perfetto. Questo è il centro sportivo, parte del centro sportivo del Südtirol. Più grande del nostro stadio. Cioè, 4 campi da calcio a 11, uno che mi pare di calciotto, senza contare poi, mettiamo le cose qua, Direi. dimensioni decenti. Ok, niente, si vede comunque piccolo. Un centro veramente modernissimo, e stiamo parlando di una squadra che ha raggiunto adesso il massimo, perché non era mai stata promossa in Serie B. Cioè, questo è il centro sportivo di una squadra di Serie C. E caga in testa a quello del Cagliari, a quello del Brescia, a quello di tantissime altre squadre. Anche di Serie A, penso. Ma specialmente di Serie A. Sì, Cioè, sì. questo significa saper fare le cose fatte bene, I progettare. soldi. Anche, perché pure quelli sicuramente hanno influito. Sì, Sì. a Seminello è grande, Francesco, ma non è così tecnologico, non è così ben strutturato. Nulla a che vedere con a Seminello. Cioè, guardando queste cose, tu capisci che la promozione del Südtirol non è stata un caso. Per niente. Cioè, ho visto tipo che hanno fatto un sacco di 0-0. Per prendere 9 Sì, gol vuol dire che prendi pochissimi, cioè, una difesa fortissima. sì, anche quello è vero. Poi ti volevo fare una domanda, Ciccio, perché ci stavo pensando sti giorni, analizzando il fatto che siamo retrocessi e che quindi non siamo più in Serie A. Sì. Abbiamo detto che questa sarà una delle Serie B più forti di sempre, una Serie A2 praticamente. Sì. Al contempo, secondo me, sono curioso di sapere anche la tua, secondo me il prossimo campionato di Serie A invece sarà uno dei più scarsi. Sì, sono d'accordo perché rimangono su squadre che sinceramente sono poca roba. Salernitana, Empoli, sono salite il Lecce, la Cremonese, è salito il Monza, ma magari il Monza si salva. Però nella parte bassa della classifica magari un po' bruttina. Eh Cioè, sono sì, squadre davvero... è quello il Cioè, non è molto fatto. competitiva. Esattamente, Scusa. perché è rimasta, con tutto rispetto per i loro tifosi, ci mancherebbe, però è rimasta in Serie A e comunque merita a loro una squadra come lo Spezia che nemmeno potrà fare mercato. No, no, ho visto che gliel'hanno aperto. Ah, Penso gliel'hanno che gliel'hanno aperto? aperto. Sì, Ah, sì, sì, sapevo che sì, era sì. per 2 anni che era bloccato. Aspetta un attimo, Miro, che mi sta chiamando. Vai, tranquillo. E sono curioso di sapere pure la vostra, cioè nel senso, secondo voi, Ci sono. ok, lo so, a chiedere pure ai ragazzi della chat, secondo voi l'anno prossimo la Serie A sarà una Serie A degna di essere chiamata tale, o secondo voi il livello si è abbassato? Perché con tutto rispetto, non me ne vogliono i loro tifosi, ma la Cremonese faccio fatica a immaginarmi che possa lottare per rimanere concretamente in Serie A. La Salernitana ho i miei forti dubbi, e non è perché gliela voglio dire, che anche loro possono rimanere in Serie A. Ha Lo perso un direttore Spezia, sportivo.
davvero importante a Salernitana. Lo Spezia poi, magari se può fare mercato, può migliorare un po' la rosa, ma guardando la rosa che ha questa stagione, aveva dei giocatori che, guardando la rosa, potrebbe essere una squadra benissimo di Serie B, perché giocava con Esatto. Colley, giocava con l'attaccante Gyasi, con Manai, tutti giocatori che possono fare la Serie B. Sì, Poi condivido Givar, condivido appieno. Sarà molto molto scarsa secondo me. E non è buono, perché se si alza il livello della serie cadetta, ma non si alza quello della serie A, è normale che poi le squadre poi in Europa facciano ridere. sì. Qua arriva Secondo me la proprio. Juve quest'anno può ripuntare a vincere lo scudetto se fa gli acquisti giusti. Dici? Sì, perché vediamo adesso se arriva Pogba, poi ho visto che voleva prendere altra gente interessante la Juve. Poi ma Allegri rimane. Dovrebbe rimanere, credo. Secondo me deve andare via. Con lui non so se possono vincere. Un allenatore un po' che non mi è mai piaciuto. Tra l'altro, non so se lo sai, Allegri ha cominciato a diventare grande grazie a noi. No, non sapevo. Allegri rischiò, tra virgolette, di portare il Cagliari in Europa. Ah, Non ci ma riuscì. quando questo? E stiamo parlando del 2009, più o meno. Sì? E, non ci riuscì, non riuscì a portare il Cagliari in Europa, però lo portò nella parte sinistra della classifica, se non ricordo male, o comunque a metà classifica. E l'anno dopo andò al Milan e col Milan vinse lo scudetto. Sì, col Milan lo sapevo, però non sapevo che era venuto da Cagliari. Sì, perché è stato anche un giocatore del Cagliari lui. Ah, Tanto qui ma poi sentenze. Secondo me il Monza mister... vincerà il campionato. vabbè. Segatevelo. E segnatevelo. Ma secondo me, guarda Miro, il Genoa è un'incognita in questo campionato, perché mi sembra che è rimasto Blessin, ma tanti Sì, giocatori se ne vanno via. Non saprei inquadrare il Genoa in questo momento. il Genoa è un'incognita perché col fatto che comunque ha una presidenza bella forte, con un gruppo internazionale alle spalle, un allenatore che ha dimostrato di poter cambiare le carte in tavola, perché comunque il Genoa per alcuni tratti del campionato ha avuto la concreta possibilità di salvarsi, Sì. potrebbe essere una squadra che dà molto del filo da torcere e potrebbe puntare subito al ritorno in Serie A al Genoa, ma proprio subito. Sì, sì, sì. Condivido sul fatto che sarà una Serie A una delle più brutte di sempre, secondo me, perché Sì. c'è un dislivello enorme. Enorme. Questo me lo ricordo Givar di Allegri in Coppa UEFA. A mio parere 2 neopromosse retrocederanno, poi visti gli ultimi campionati vedo la Sampdoria come candidata alla Serie B. Probabile, probabile. Lotterà per la Serie B sicuro. Ha troppi problemi la Samp. Io vedo anche l'Udinese un po' messa male, perché se cominciano ad andare via i certi Udoge ed Europeo, se non ti rinforzi bene puoi rischiare di andare in Serie B. Sì. Albino dice in Serie B ci sono sempre sorprese. Sì. Io ti dico è vero ed è per questo che da quando sono arrivato su YouTube io ho sempre detto da ormai 7 anni, no che cazzo dico 7 anni, so 5-6 anni che sto su YouTube, che la Serie B a me è sempre stato proprio il mio campionato preferito perché è quello più bello e quello più imprevedibile. Ma sai Può... io come ti ho scoperto, Miro? Come? Praticamente mi ha chiesto di fare questo progetto qua con lui, Carta, non so se lo conosci. Sì,
E praticamente da lì ho cominciato a vedere il tuo canale, ho visto che avete fatto le cose tipo calcetto con gli altri youtuber, Sì. ho cominciato a seguire i tuoi video e mi piaceva come parlavi perché eri competente. Ho detto, questa persona qua vuole farci delle collaborazioni, Eccoci o qua. parlarci assieme. Eccoci qua. Tra E l'altro poi tipo, ti poi ti avviso, già sei guardavo. invitato per il pre-partita dei Cagliari Brescia e Brescia Cagliari, t'avviso. Ok, ok. Ma poi mi sono dimenticato cosa dovevo dirti. Non Scusa. mi ricordo. Vabbè, se mi ricordo poi te lo dico. Va bene. Pensa se Cellino avesse esonerato Allegri dopo quelle 5 sconfitte consecutive. Infatti strano che non l'abbia fatto, perché lo conosceva, giustamente non l'ha esonerato. Intanto, visto che siamo già un'ora di live, facciamo l'ultima domanda che ce la fa Francesco, e questa è diretta a te, Ciccio. Prenditi tutto il tempo che vuoi per rispondere. Che ci dici di Cellino? Boh, guarda, io ho sempre detto che fino adesso che sta facendo sta cazzata qua di questo progetto inutile con i giocatori di Serie C, ha i suoi pro e i suoi contro. I suoi pro: ha portato la squadra in Serie A facendo una squadra perfetta, penso, per come si è visto il modo di giocare quando siamo saliti in Serie A. Ha rinnovato il centro sportivo di Torbole Casaglia, che è da tantissimo tempo che non lo rinnovavamo. Ha pagato 10.000 euro, no, cazzo, ha pagato tipo, non mi ricordo quanto ha pagato, come si chiamano? Non mi viene in mente il nome. Dei debiti che ha lasciato l'ultimo presidente, li ha pagati. E vabbè, però è un presidente un po' strano, che ha le sue scaramanzie, così non mi ispira troppa fiducia per un progetto a lungo termine. Piccola curiosità, l'ha gettato lì il sale sulle panchine? No, guarda, per Palacio mi sembra che dal 17 luglio, che doveva essere annunciato, ha slittato tutto al 19. È incredibile. Ti dico solo che nel vecchio stadio di Cagliari fece cambiare i numeri dei seggiolini mettendo 12 bis e 16 bis. Sì. Quindi Ma una volta, mi sembra in Serie A, la partita con l'Udinese la voleva spostare a tutti i costi perché si giocava a 17. Mi sembra sì, di aver letto. È incredibile. Ho detto, sì, cosa ti sì. cambia giocare di venerdì o di sabato? Vabbè. No, no, lui campa de scaramanzia, proprio ce vive. Sì, sì. Comunque, Così. ragazzi, siamo arrivati a un'ora. Tu, Ciccio, anche se finisce la live, non te ne andare perché ti devo dire una cosa appena finisce. Poi Miro, anche io ti voglio dire una cosa adesso. Sì, Praticamente per il calendario di Serie B io volevo leggere il live sul mio canale, avevo invitato le Celso. Se vuoi puoi venire in live anche te, se ti fa piacere, per il certo, calendario di Serie B. certamente. Perché poi io ho anche il mio editor, che è uno youtuber, cioè fa dei video del Palermo, reaction del Palermo, e magari invitavo anche lui e facciamo una cosa carina. Certamente, come no? Volentieri. Sì, sì. Quindi mi raccomando, andate a seguire anche Ciccio, che quest'anno ci sarà anche per forza da guardare Potete il suo seguire canale. perché odio Pagliacci, per questo. E ragazzi, vi ringrazio. Abbiamo fatto un'ora di live. Sicuramente noi ci aggiorneremo a breve su qualche video. Sicuramente il mercato che farei del Sono 100 Cagliari. euro di monetizzazione questi, dai. Magari, magari. E niente, vi mando un bacione e noi ragazzi ci Ciao vediamo alla ragazzi, prossima. Ciao. forza Pagliacci.